Allora, Maurizio Conte, cominciamo da lei, tra l'altro appunto è dentro una commissione in regione perché queste situazioni, abbiamo viste riprese, sono tuttora realissime, non sono passate. Cosa si sta facendo e qual è anche la vostra posizione, insomma, politica? Sì, la volontà appunto di un Consiglio regionale che ha voluto costituire una commissione di indagine, di inchiesta su quello che purtroppo è accaduto e sicuramente è irreparabile in questo momento, sicuramente ha bisogno di mettere in chiaro quelle che sono da una parte responsabilità, ma soprattutto cosa poi le istituzioni possono fare per garantire che un sistema bancario veneto non veda appunto la sua completa dissoluzione. Perché questa è la preoccupazione. Sì. Ma secondo lei, quello che si chiede, io un po' le muto delle perplessità di molti cittadini che ho sentito che sono coinvolti in queste cose, e un po' la battuta anche dell'ultima intervista, si poteva sapere questo, visto che anche la Regione comunque poteva esserne a conoscenza, c'era prevedibile questo, c'era diciamo così, un discorso di premeditazione di lavoro all'interno? Sicuramente un certo tipo di politica ha lasciato fare queste scelte. Erano all'interno. Erano all'interno perché molti CDA, ma non solo la politica, anche il mondo imprenditoriale, ma le anche imprese, i professionisti, anche le associazioni di categoria che hanno inserito all'interno dei CDA molti loro rappresentanti e hanno lasciato andare, soprattutto quando anche si era reso conto che queste banche non erano più le banche dei soci o popolari come era il loro mandato, ma erano diventate le banche di qualcuno che le usava per proprio interesse. È questo. E la politica qualcosa sapeva, ma non è intervenuta. Non è intervenuta nel mettere in chiaro che un sistema in questa maniera sicuramente sta mettendo in difficoltà, se non sul lastrico, e purtroppo stiamo vedendo anche qualcuno che si toglie la vita. Un territorio, una regione. Un sistema appunto economico che, dobbiamo ricordare, fondava proprio i suoi pilastri da una parte sull'abitazione, la casa, la proprietà di quell'abitazione. E quella è stata messa in discussione con le tassazioni, l'IMU e tutte le tasse che stanno pesando su questo. E dall'altra parte i risparmi, perché tutti noi, fin da piccoli, ci hanno insegnato proprio a scuola, consegnandoci il classico libretto di risparmio, che quello era il futuro, per il futuro, un elemento fondamentale. Quello che purtroppo è saltato. Quindi si parlava prima che non c'è più risparmio. Beh, innanzitutto appunto una situazione economica che ha messo in crisi i bilanci di qualsiasi famiglia, ma adesso li hanno messi in crisi perché non hanno più alle spalle nessuna possibilità di avere una sicurezza. E quindi la preoccupazione è di vedere veramente, come è successo in Grecia, file davanti agli sportelli per chiedere i propri soldi. Perché se in banca non ti garantiscono più che quel risparmio c'è, se li metti in banca ti tocca pagare perché sicuramente, visto i tassi, non hai nessuna convenienza, qualcuno pensa forse che è meglio mettersi sotto il materasso. Che anche quello non si può fare. E non si può fare perché poi passa il primo ladro. Scatta l'antiriciclaggio, ma il ladro è relativo, è l'antiriciclaggio che è ancora più bello. È il pericolo minore. È il pericolo minore. Sì, perché poi abbiamo messo anche il limite della liquidità e quindi c'è tutto un sistema che sta mettendo. Perché io se prelevo 100.000 euro dal mio conto corrente e li metto sotto il materasso, è una operazione lecita, detto dal MEF, ok? Il problema è che se tu li lasci là per un anno o due e li riversi e li utilizzi per comprare la macchina, tu hai la prova contraria da giustificare all'agenzia entrate che non è antiriciclaggio ma sono i soldi tuoi vecchi. Questa è, cioè, noi dei nostri soldi non possiamo più fare niente. Volevo però fare una battuta rispetto a quello che diceva il consigliere Conte, che proprio in questo momento la misura Draghi potrebbe avere proprio non il dritto, il rovescio. Qual è il problema? Nel momento in cui la banca, oltre che sottocapitalizzata e piena con le sofferenze, deve cercare per attirare quei prestiti che la BCE farà, di fare cosa? Di abbassare i tassi. No? Certo, quello deve fare. Oppure, viceversa, nel caso dei depositi dei risparmiatori, cosa dovrà fare, secondo voi? Addirittura farà una tassa, secondo me, lo dico oggi, 15 marzo, metterà delle tasse sui depositi, cioè io per avere dei soldi in banca dovrò pagare lo 0,1, il 2, eccetera, pur di averli lì, senza sapere però se questi mi saranno restituiti. E questa è la differenza. E questa è una cosa grossissima. Perché forse appunto conviene portarli in Svizzera, ma là almeno sono sicuri. Oppure fare altro tipo di attività finanziarie lecite,
Per esempio ci sono dei beni rifugio che nessuno magari adopera, che potrebbero essere utili in questo momento. Allora mi riaggancio, perché visto che è venuto fuori ve lo dico, quello che può essere l'ottimo per tutelare i soldi propri sono su risparmi gestiti o forme assicurative, ok? O fondi assicurativi. Questi hai il 100% che non avrai problematiche. Infatti le banche ormai è cambiata un po' il meccanismo e la struttura bancaria dell'intermediario finanziario. Le banche che adesso danno un servizio e comunque scardinano le banche tipo Prole Vicenza che erano diciamo in ogni quartiere, sono le banche a rete, fatte da professionisti che ti consigliano cosa fare e dove ci sono le grosse gestioni. Questa è la verità sostanzialmente, perché la piccola banca non è riuscita nel modo in cui ha operato a saper stare in piedi. Questa è la verità, perché il modo in cui hanno gestito queste realtà che sono state gestite male non c'è più competenza, o in direzioni alte dicono di far questo. E un esempio stupido, anche se paradossalmente, scusate, queste per poter finanziare, come diceva prima, le piccole realtà, che noi siamo fatti di piccole realtà imprenditoriali, la banca del paese, scusatemi, permettetemi questo termine, sarebbe fondamentale, perché conosce la persona, sa se la persona è seria, sa nell'arco di anni che è stato correntista. È stato il motore del è stato il motore del non-dest, tra l'altro, bravissimo. È cresciuto grazie a questo. Però se poi queste banche hanno fatto questo, esatto, ma doveva essere questa la funzione. Invece poi Zonin non può pretendere di fare una banca europea con la Popolare di Vicenza, bravo, capite? Bravo, perché il problema grosso delle banche è che in overnight loro fanno le leve finanziarie. Bravo. E con le leve finanziarie ti incarti, perché se hai delle sofferenze tu devi accantonare, allora le tengono come crediti incagliati, perché invece di accantonare 1 a 4 che è il debito, il montante, accantonano molto meno, o magari si fa andare l'ipoteca della casa che la valutano il doppio, così accantonano meno, ma infine il bilancio hanno zero. E il bilancio vengono fatti su quei titoli che non sono negoziati e per cui non possono essere, non c'è un prezzo definito. Chi è che li valorizza? Il consiglio di amministrazione, supportato da chi? Sempre dai revisori. E chi sono? Non professionisti. Per cui dico, basta, è finita, o si è seri e si basa l'economia in un'economia reale, come parlavamo anche le scorse puntate io e te, Elena, ma non si può più volare su carta. Un mattone è un mattone. E invece si continua così. Dopo della parola al Cabinetazzo che vede che sorride. Devo finire. Per concludere, oltre che al risparmio c'è quella preoccupazione più pesante che è legato a quelle imprese che hanno avuto dei fidi proprio legati all'acquisto di quelle azioni. Quelle azioni facevano appunto da garanzia. E questo è un grossissimo problema. Stanno chiedendo rientro da quei fidi e stanno mettendo in ginocchio tante nostre imprese. Questa è l'assurdità. Io li vedo tutti i giorni con i miei clienti e gli dico: bene, prendete le vostre azioni e fate un riacquisto delle vostre azioni. Veneto Banca ha un cliente con 2 milioni e rotti che non gli compensano, non fanno una ritenzione di compensazione. Quindi la preoccupazione è proprio questa, è saltato il risparmio, ma stanno saltando tante imprese legate a questo sistema. Adesso infatti vediamo. Prego, come la vede? Beh, senz'altro l'intervento della BCE ha degli spunti positivi, questo è innegabile. Quella che sarà invece la reazione e l'effettività di come verranno tradotti mi lascia molto perplessa, nel senso che, come è stato giustamente evidenziato dagli esperti, il dare liquidità alle banche non significa necessariamente che poi si riversino tanto sulle aziende quanto sui consumatori. Esistono dei parametri così stringenti per l'erogazione del credito che se un imprenditore non ha delle garanzie oggettive di produttività, necessariamente è poco credibile e l'erogazione del credito è remota. Quello che si dice oggi è impossibile. Dopodiché il problema rimane un cane che si morde la coda, perché finché l'impresa è sottoposta a una tassazione così elevata e nessun tipo di incentivo rispetto alla produttività, si trova nella necessità di dover ricorrere al credito, il credito viene negato e il risultato è quello che noi vediamo, e cioè la chiusura di tutte le nostre aziende qui in Veneto. E non è un problema, a mio avviso, legato soltanto alla crisi, che senz'altro ha incentivato e diciamo, ha
posto l'accento su questo difficile momento storico, ma deriva principalmente da politiche economiche assolutamente non in linea con le necessità attualmente esistenti, cioè puntare sulla produttività e sull'attività delle aziende è l'unica possibilità che noi abbiamo per uscire da questa crisi. Sembra però ma non è grazie alla BCE che noi ne usciamo. L'Italia ha dei problemi molto più gravi rispetto al resto dell'Europa. Dopodiché i problemi dell'Italia sono senz'altro dovuti all'enorme debito pubblico, agli enormi sprechi, continua ad aumentare, e a tutto il carrozzone che ci portiamo dietro, che continua a mangiare tutte le nostre risorse, e quindi non si possono liberare risorse per le imprese e ancor meno per i cittadini. Per le famiglie. Ma il governo avrebbe dovuto fare qualche intervento in più, oppure, come si accennava, anche il discorso del bail-in, recepirlo in modo più adeguato, avviare comunque un dialogo interno politico? C'era qualcosa, perché quello che una politica economica che non ha fatto, le politiche economiche non sono capaci a farle. Non c'è politica agricola, non c'è politica economica, politica per cui fiscale, la politica monetaria è un di cui che può... No, ma adesso voglio sentire, secondo voi, le arance, le cose. Lasciamolo un attimo che così... Le politiche monetarie, il tema che ha posto e che sta ponendo Draghi è quello innanzitutto di provare a frenare l'inflazione. Draghi e la BCE hanno provato a frenare l'inflazione. Siamo in deflazione. La deflazione. Siamo in deflazione. Dobbiamo alzare l'inflazione al 2% minimo. Siamo immobili, per far nessuno trainare i consumi. Lasciamolo finire un attimo. Il tema invece, come veniva evidenziato prima, sono le politiche monetarie, non sono le politiche, scusate, sono le politiche economiche. Allora, il tema posto da Draghi è un tema per cui la crescita fatica a partire sostanzialmente per 3 fattori. Il primo è un debito pregresso, che soprattutto in Italia è significativo. Un secondo è la debolezza della domanda interna. Un terzo è in qualche modo la mancanza di fiducia da parte degli investitori privati. Chiaro che rispetto a questi 3 temi la BCE fa un lavoro, la politica dovrebbe farne un altro. Allora, come facciamo a far ripartire in qualche modo i consumi interni? Il fatto di aver provato a fare delle politiche redistributive, per esempio gli 80 euro, sono stati un tema. Poi sarebbe potuto fare in maniera diversa sicuramente, però c'è un tentativo di far ripartire la domanda. Ma gli 80 euro li avete dati da una parte e tolti dall'altra, quindi... È la parte certo, però era la parte in qualche modo che si pensava fossimo sicuri che potessero spenderli e tornare a spenderli. Però non è successo così. E ma se te li do da una parte e te li tolgo dall'altra è come se non te li avessi mai dati. È stato sicuramente una manovra politica di consenso in funzione di un consenso elettorale, ma non certamente una misura sostanziale, e la dimostrazione di questo l'abbiamo dal fatto che i consumi non sono ripartiti. La gente quelle 2 lire che ha le tiene in tasca ben nascoste, non ci pensa proprio a spenderle. Però le tasse sugli immobili sono aumentate, tasse IMU, se le mette insieme e non solo quelli, perché trovare le risorse bisogna sul risparmio farlo. sono aumentate. Noi non abbiamo, è sfuggito qualcosa. Non sono, oltre ad essere aumentate le tasse in generale, che dicono sono diminuite, non sono aumentate. Certo. Ci sono le altre indirette sui risparmi che sono aumentate, certo. Per cui per quello dicevo, perché se la spending review non viene attuata in maniera seria, come in Italia, chiaro che allora le risorse non sono sufficienti, e per le risorse dello Stato sono le entrate tramite il PIL, la produzione, le tasse e le imposte. Se le tasse e le imposte invece di diminuire aumentano, il mercato completamente si blocca. Quindi tu puoi fare qualsiasi iniezione di fiducia, qualsiasi finanziamento alle banche, implode tutto perché è impossibile. No, ma poi abbiamo un problema che anche i dati della CGIA di Mestre dicono chiaramente una tassazione anche indiretta mostruosa. 70%. Oltre. Siamo come una roba fuori dalle logiche mondiali. 76, no, facciamolo finire. Io voglio dire, io mi confronto con quella che è la mia realtà. E la mia realtà è una realtà da consigliere comunale. Allora, come noi facciamo nel piccolo, come può un'amministrazione comunale provare ad aiutare, non ad aiutare, però a rimettere in moto le imprese se non hanno lavoro. E certo, nei confronti dell'estero stanno reggendo in qualche modo le esportazioni, anche se con qualche difficoltà. Il problema invece è il fatto che noi per 10 anni in Italia non stiamo facendo lavori pubblici.
Cioè un'impresa è totalmente, le amministrazioni sono totalmente bloccate. Allora da una parte io capisco tutte le leggi che sono state fatte contro la corruzione, i bandi legali. Molto di più di 10 anni, molto di più. Io mi riferisco insomma a quando è stato introdotto il patto di stabilità interno, che comunque ha cambiato una serie di anche possibilità di spesa per le amministrazioni pubbliche. Per cui da una parte c'è sempre questa contrapposizione in qualche modo tra un desiderio di mettere in moto delle grandi partite economiche e dall'altra forse una politica delle istituzioni che sono molto lente a recepire. Ecco, io spero che con la legge finanziaria del 2016... Io faccio commercialista, non dovrei neanche parlare di politica, ma mi scusi, le opere pubbliche chi le paga? Sempre noi. Beh, chi le paga? Lo Stato? E se in questo caso sto parlando di amministrazioni. No, vabbè, ma è sempre stato l'amministrazione. Debito pubblico. Okay? Non è che cambi, è che arriva da Roma invece di averle voi, perché col discorso anche voi che avete i blocchi, eccetera, vabbè, non importa. Ma chi le paga? Lo Stato. E se lo Stato non riesce in Veneto? Debito pubblico. Non sto agendo su quello che... Ci sono comuni che i soldi li hanno in cassa e non possono spenderli. Le imprese avanzano comuni che i soldi in cassa ce li hanno e se non abbiamo i soldi non andiamo da nessuna parte. Infatti il rilancio delle opere pubbliche l'hanno fatto sugli altri stati, ma sarebbe da fare. Questa è qualcosa di sensato. È anche vero che ci sono comuni virtuosi che i soldi ce li hanno e non possono spenderli. Questo è un problema. No, ma questo poi c'è un aspetto interessante. Allora... No, ma un inciso su questo, perché è vero quello che disse lui fino a un certo punto, perché se poi vediamo come sono gestiti le grandi opere qui in Italia, vediamo che non funziona così, perché diciamo, la parte sana dell'economia non entra mai in quegli appalti, in quei giri lì, c'entrano sempre gli amici degli amici. Dopo Mafia Capitale, se noi andiamo a vedere tutti quelli che hanno fatto gli scandali, eccetera, dove tutti sono stracciate le vesti, quelle cooperative sono esattamente quelle che ancora oggi portano a casa gli appalti. Allora qui ci stiamo prendendo in giro, poi la situazione di com'è oggi non è che può stupire più di tanto. No, assolutamente. Diceva è vero, Conte, la leva poi pubblica funziona, l'altro aspetto, funziona in maniera magari si sono fatte corretta. anche negli ultimi anni delle opere. Il problema è che, come la Regione Veneto, ha un debito complessivo di 8 miliardi e mezzo e ha 2 miliardi e 7 di spese già ricontate, di imprese che avanzano i soldi, 2 miliardi e 7. Di imprese che avanzano i soldi? 2 miliardi e 7 in Veneto vuol dire che siamo peggio delle banche. Perché questa è l'assurdità. Facciamo le opere, facciamo fare i lavori e facciamo morire le imprese. Che non ricevono su cui pagano le tasse. Voi, poi c'è il famoso discorso che pagano l'IVA prima. Per consolidare quello che dice Conte, lo sapete voi che molte imprese muoiono perché lo Stato non paga? Certo. E le banche mandano in sofferenza alle imprese perché non hanno i soldi. Adesso non ci sono più i crediti. Ci sono i crediti delle banche sulle opere pubbliche che è certificato, eccetera. Però sono palliativi, perché le banche i soldi li vogliono. Esattamente. Quello. Cioè, allora bisogna che cominciamo un attimino a capirci. Qualcuno dice che la politica non c'entra, io dico che c'entra e c'entra veramente tutta, dai piedi fino alla punta dei capelli. Adesso voglio sentire adesso anche lo vedo con grande perplessità, però prima devo andare in pubblicità, aspetta un secondo. Quello che ha detto lui, sostanzialmente ne aggiungo un'altra che avevo già detto nella scorsa trasmissione. Lo Stato adesso, con le forniture verso gli enti locali, compresa regione, comuni e province, non ti dà più l'IVA. Ci sono 5 miliardi di IVA che non riscuote più l'azienda quando fa la fornitura. Se li trattiene l'ente pubblico e paga lei. Come fai tu a far girare... Ok, esatto. Ma io non l'ho detto in inglese per evitare ulteriormente gli inglesismi. Allora, è possibile che in Italia abbiamo dei governanti così chiusi e così... Cioè, se tu mi trattieni l'IVA e non la rimetti in circolo... per 3 mesi, 6 mesi, un anno. Lo Stato non manda... Lo Stato manda in default tutti quanti. Allora a quel punto chi pagherà più le tasse? Il mio problema è capire chi pagherà più le tasse. E dal punto di vista fiscale me lo pongo, perché poi alla fine quei 4 maledetti e buoni che rimarranno in questo benedetto paese saranno spremuti peggio dei limoni. Faccio una domanda. Un attimo solo che voglio vedere. Allora... 2 secondi. Ma è giusto pagare le tasse con questa forma di tassazione, questo livello di tassazione? Perché al 78% è giusto pagarle? No, perché bisogna che Articolo 53 della Costituzione, capacità contributiva. Non esiste. Allora andiamo in pubblicità.